Buongiorno, buongiorno, ben ritrovati con Focus TG. Oggi splende di nuovo il sole, ma il Veneto si sta leccando le ferite, c'è la conta dei danni nelle zone più colpite, tra queste c'è il Bassanese, in particolare la zona di Marostica. 40 giorni di passione, ancora 54 frane attive. Dal 16 maggio il territorio collinare, ma anche le zone più a valle del comune di Marostica, sono state flagellate e ferite da piogge abbondanti, violente e improvvise. Sempre più spesso le previsioni non sono state precise e questo non ha agevolato il lavoro di sistemazione dei fronti in movimento. Nell'evento di martedì sono caduti più di 70 mm di acqua nell'arco delle 24 ore, ma la maggior parte si è concentrata in due ondate tra il tardo pomeriggio la prima serata. Più di 1000 mm registrati a Marostica in questa prima metà del 2024, una quantità molto superiore a quella di un intero anno e purtroppo concentrata nel tempo e nello spazio. Si continua a lavorare coi mezzi del comune, dei vigili del fuoco, della protezione civile e della provincia per consolidare i fronti franosi e rendere accessibili e percorribili le strade. Crosara ancora una volta e poi le località di San Benedetto e Marsan sono andate in sofferenza e non bastassero smottamenti e ruscellamenti, si sono verificati anche danni alle tubature, letteralmente esplose sotto l'asfalto a causa della pressione dell'acqua. Una mano vera e concreta potrà darla solo il caldo e l'estate che fatica ad arrivare e ad asciugare il terreno per dare finalmente un po' di sollievo a un territorio sempre più ferito. Servizio di Mirko Cavallin della nostra redazione di Bassano del Grappa. Tra le località, le città più colpite sicuramente Castelfranco Veneto, dove è esondato la Venale, tutto il centro allagato, Piazza Giorgione, negozi, le vie proprio che sono state inondate da questo piccolo canale che però quando piove molto tracima. E allora vediamo soprattutto i danni in zona Bella Venezia. Il sottopasso ciclopedonale completamente allagato, le strade ancora piene d'acqua, i terreni imbevuti. Questa è la fotografia a metà giornata per chi entra a Bella Venezia, quartiere a nord di Castelfranco, divenuto ostaggio della Venale. Molto peggio dell'altra volta, perché quando una cosa si ripete devi ricominciare tutto da capo e sai cosa ti aspetta. Praticamente la strada è diventata un fiume e addirittura là si era formata un'onda di 1 metro quasi, perché beccava il dosso e si formava quest'onda, ma proprio tutta in questa direzione. In questo condominio vivono molte famiglie. Sotto i portici ci sono le attività principali del paese, dal bar alla farmacia, tutti si stavano risollevando dopo l'evento di metà maggio. Tra l'altro ho parlato con l'elettricista proprio ieri mattina, stava finendo i lavori, avevamo sostituito gli impianti, tuttora non avevamo l'energia elettrica sotto, e avevamo già cambiato quasi tutte le lampade LED, era già tutto fatto e avevamo tra l'altro tutti i garage aperti e molti avevano rimesso anche le cose dentro e quindi adesso tra l'altro essendoci basculanti aperti si è mescolato tutto. A liberare la propria attività dal fango c'è Pietro Torresin, titolare di una nuova attività di toilettatura che non si perde d'animo. Venerdì c'ho l'inaugurazione del negozio, c'avevo l'inaugurazione. Conto di farla lo stesso nonostante quello che è successo. L'acqua è arrivata a livello là, questo è un condominio, è arrivata assolutamente là e sotto abbiamo tutti i contatori, quindi da ieri sera siamo tutti senza corrente, senza energia elettrica e aspettiamo. Non ha più parole Roberto Trentin, che 1 mese e mezzo fa aveva perso praticamente tutto. C'è poco da dire, sinceramente c'è poco da dire, non so di chi possa essere la colpa, non voglio dare giudizi o cosa, però è inutile andare avanti a dire sì, fate i lavori, esibite le fatture, fate questo, fate quello. I soldi bisogna tirarli fuori, sono tanti, una volta ti può mettere in ginocchio, la seconda volta non so neanche cosa dire, ecco, sinceramente. Il maltempo ha battuto anche in altri comuni, da Riese a Resana, passando per Castello di Godego e Asolo. Diversi gli interventi per rami e alberi caduti, ma è stato la Venale il problema principale. Io non so se fosse stato prevedibile, io posso dire una cosa, che come l'altra volta, ieri sera intorno alle 9, la Venale ha fatto un picco, proprio un picco, ed è esondato. Vuol dire che proprio la mole di acqua è stata talmente tanta che difficilmente si riesce a capire una cosa del genere, a prevedere una cosa del genere. Temporali improvvisi
intensissimi con fortissime precipitazioni, bombe d'acqua, trombe d'aria come abbiamo visto a Rovigo, ma andiamo ad Asolo, un'altra zona, un'altra splendida città colpita dal maltempo. Lucio Zanato in diretta. Buongiorno direttore, buongiorno ai telespettatori di Diretta Veneta, sono in via della Sega e quello che vedete alle mie spalle è quello che i cittadini e i residenti, e lui è uno di questi che ho voluto qui vicino a me, hanno messo in atto proprio per evitare l'ennesima esondazione. È la seconda sera consecutiva che vi trovate l'acqua, vero? Esatto, ieri sera. Ecco, e lei, l'altro ieri. E lei un mese e mezzo fa ci ha rimesso un'auto da quanti mila euro? Da 24-25 mila euro in circa. Ecco, però la novità... Usato, non nuovo. Sì, perché sennò sarebbe stata 60.000 euro, giusto per dire che danni e soprattutto il fatto che nessuno risponde a questi danni. Ma la novità, almeno per quanto riguarda queste zone qui, è proprio questo, cioè il fatto che i cittadini si sono organizzati, si sono tenuti i sacchi di sabbia e all'occorrenza, quasi con delle vedette, appena vedono che comincia a piovere veramente forte, attivano questi diciamo così, queste paratie, chiamiamole così, di salvazione, perché in questo caso l'acqua non è entrata, perché ieri sera l'acqua è arrivata a un 10-15 centimetri, per cui sarebbe entrata anche questa volta all'interno dei garaggi che, ricordiamo, in tutte queste zone sono interrati. Quindi la notizia è sostanzialmente che qui si sono salvati i cittadini perché si sono organizzati con mezzi propri. È un tema che abbiamo toccato anche con il neo sindaco di Asolo, Franco Dalla Rosa, che ci ha detto appunto che è vero, c'è questa attività di cittadini, ma anche il comune si sta attivando con la pulizia per quanto riguarda le caditoie, per quanto riguarda i tombini eccetera, però c'è bisogno che si intervenga, come è intervenuto il Genio Civile per il Musone dei Sassi, anche nei canali minori, perché sono quelli che a un certo punto si intasano, creano il tappo d'acqua che poi quando esplode ovviamente aumenta la pressione in tutta la canalizzazione. E allora vediamo l'intervista al sindaco, direttore, poi linea a te allo studio. Fortunatamente questa volta è andata discretamente bene, abbiamo avuto una grossa presenza di acqua, però siamo arrivati al limite della tenuta anche degli scivoli, delle case, eccetera. Abbiamo avuto allagamenti lungo le strade, sui fossati, sui giardini, ma non sono stati interessati, diciamo, l'interno delle case né i garage. Questo perché anche i cittadini si sono premuniti sacchi di sabbia, paratie? Hanno sacchi di sabbia, hanno le separatoie, stanno mettendo in atto qualche stratagemma che sta funzionando e nello stesso periodo, nello stesso momento il Comune ha lavorato in questo mese proprio per pulire i fossi, per cercare di dare più velocità e sicurezza allo smaltimento dell'acqua. Ecco, lei però da sindaco, da neosindaco, lancia un appello agli altri sindaci dell'area, perché ha notato una cosa. Sì, la sicurezza idrogeologica non può interessare esclusivamente un comune, perché il comune, anche se pulisce tutti i suoi canali, ma a valle sono occlusi, si forma un tappo e l'acqua esce dappertutto. C'è un bisogno di fare rete su tutti i comuni, ma anche a livello italiano, proprio di mettersi in testa che la prevenzione idrogeologica è fondamentale per adesso, ma anche nel futuro. Vediamo adesso, andiamo nel Bassanese. Una doppia frana i giorni scorsi ha interessato il Monte Cornetto a Valli del Pasubio nel Vicentino, Alto Vicentino, in particolare la zona del Vaio Stretto. Immagini spettacolari che parlano della fragilità delle montagne, complici anche i cambiamenti climatici, dei quali abbiamo parlato con Tarcisio Bellò, alpinista e scrittore vicentino, esperto delle piccole Dolomiti. Lo ha intervistato Luisa Bertini. Ennesimo crollo in questi giorni che va a danneggiare il paesaggio delle piccole Dolomiti. Siamo insieme a Tarcisio Bellò, alpinista, scrittore e esperto appunto di piccole Dolomiti. Che cosa è successo? Ma dallo spallone est del Vaio Stretto sul Monte Cornetto si è originata una ennesima frana in una zona storica franosa, e le piccole Dolomiti hanno anche altre aree come
l'area del Plische con l'uomo e la donna che è collassato, e sul Fumante, sulla Punta Losche. Ci sono varie, diciamo, zone che sono state soggette appunto a questa disgregazione della roccia. Ricordiamo per esempio che nel 1798 il Monte Cornetto di Campogrosso, una struttura molto importante della orografica della zona, è crollata causando una frana che ha raggiunto perfino Parlati. Quindi un evento geologico importante, e non è questo il caso, e che però è un potenziale pericolo per il sentiero sottostante che conduce all'interno del Vaio Stretto. Un sentiero storico frequentato da molti appassionati di ferrate, anche alpinisti, e che sarebbe bene anche pensare di spostarne un pochino, diciamo, l'accesso in modo da renderlo più sicuro, perché per un breve tratto effettivamente è oggetto di questo potenziale pericolo. Cosa possiamo dire di questa fragilità a cui è sottoposta la montagna? Beh, diciamo, il cambiamento climatico indubbiamente influisce. Abbiamo avuto una stagione primaverile, inizio adesso estate, e molto piovosa, e quindi la pioggia si è infiltrata in profondità. In inverno in particolare la pioggia è penetrata nelle fessure e ghiacciando poi ha smosso le rocce, insomma. E questo è un fatto che accade tutti gli anni, però con eventi di questa portata, perché abbiamo visto proprio dei bei, cioè delle rocce di alcune tonnellate, dei macigni, diciamo, che sono stati smossi. Però sono rimasti abbastanza alti, non hanno interessato, diciamo, il sentiero dove viene percorso dagli escursionisti. Ecco, diamo qualche consiglio in generale ovviamente agli escursionisti, vista anche la bella stagione. Si vedono anche molti escursionisti in ciabattine, ad esempio. Beh, assolutamente. Su qualsiasi percorso di montagna, quest'anno in particolare, è meglio avere gli scarponi ed essere attrezzati, perché c'è molta neve, non in questa zona, ma dai 2500 metri in su, per esempio, c'è ancora molta neve. E per questi sentieri in particolare calzature idonee, imbrago, caschetto e conoscenza diciamo, delle attrezzature, dell'uso delle attrezzature, di sapersi muovere in questi ambienti. Ecco, io ringrazio Tarciso Bellò per essere stato con noi. Grazie a Luisa Bertini, al suo ospite. Torniamo a Castelfranco Veneto, perché è stata una notte difficilissima con l'esondazione della Venale, la seconda esondazione nel giro di un mese e mezzo. C'è la rabbia dei cittadini, dei residenti, che parlano di mancato preavviso, e ovviamente c'è la inevitabile conta dei danni. È uno schifo, una vergogna, cioè una cosa inconcepibile. Non c'era preparazione, non avevano portato i sacchi, li avevano portati via dall'ultima volta invece di lasciarceli. Speriamo che il comune o la regione, se hanno i soldi da stanziare per dare una mano, perché veramente, cioè, non hanno fatto un cavolo, pulire i tombini, fare qualcosa, no, aspettano sempre che ci sia il morto prima di fare robe. Dopo una notte da tregenda è il momento della rabbia a ridosso di Piazza Giorgione, per la seconda volta in meno di un mese e mezzo, finita nuovamente sott'acqua. Il salotto buono della città trasformato in piscina. In via Romanina, nei garage di questa palazzina, la forza dell'acqua ha mandato in frantumi i vetri dei finestroni. I residenti, memori della prima ondata del 16 maggio, sono riusciti a mettere in salvo le auto, ma non tutte. Ingentissimi danni. Andrea Querin è amministratore del condominio. Tra ascensori e quant'altro tranquillamente saremo intorno ai 50.000 euro. A noi serve un'ora e un quarto di preavviso. Con questo noi avremo contenuto del 90-95% le problematiche. Stesso copione, forse peggio, in via Regina Cornaro, proprio a ridosso della Venale. Non sapevamo più come
come arginare. L'acqua è arrivata a questa altezza qua e quindi dopo l'abbiamo mandata tutta quanta in piazza. Abbiamo mezzo metro d'acqua giù in cantina con tutti gli impianti. Sì, un disastro, insomma, proprio. Basta farsi una camminata e la situazione è nuovamente tragica. Da un lato si pulisce, dall'altro si contano i danni, come in questa sanitaria. Se dico quello che ho dentro mi devi chiudere la comunicazione, perché veramente esasperati. Anche perché questi danni qua non ce li rimborserà nessuno. Le assicurazioni, se non fai una polizza specifica per l'alluvione o i terremoti, non ti rimborsano. Cos'è che non ha funzionato? Chi lo sa, forse troppa acqua o forse anche hanno avvisato in ritardo, secondo me. In un quarto d'ora è venuta su e quindi nessuno se l'aspettava e adesso dobbiamo tirarci sulle maniche come l'altra volta e speriamo basta per quest'anno. Devo sinceramente ringraziare dei ragazzi, penso siano di Borgo Pieve, con il parroco di Borgo Pieve, che sono stati bravi perché ci hanno aiutato, hanno portato dei sacchi. In centro storico così è allucinante una cosa di questo tipo. Mi sembrava essere a Venezia. A un certo punto c'è stata un'immagine che stavo bevendo il caffè in pasticceria alle 3 del mattino che ci ha offerto il caffè, seduto, guardavo fuori e ho detto ma siamo a Venezia o siamo a Castelfranco? È pazzesco, incredibile. L'acqua non finiva mai. Servizio del nostro inviato Christian Arboit, oggi in regia Italo Morao e Francesca Pezzo. Ieri sera a Focus abbiamo parlato ovviamente di maltempo, c'era tra gli altri ospiti anche l'ex presidente della provincia di Padova Fabio Bui, ex sindaco di Loreggia, che ha avuto il suo da fare con il Musone dei Sassi e che ha tuonato ieri sera dicendo qui servono casse di laminazione. Sì, e chi si ostina a far questo deve trovarsi l'acqua in casa. Prima di dire non è possibile non fare le vasche di laminazione, perché le città e tutti i paesi da nord di Castelfranco fino a Padova stanno andando sotto. Allora non c'è ambientalista che tenga su questo. Occorre fare le vasche e occorre, se non si fa con legge ordinaria, farle con un commissario che obblighi a fare queste vasche. È una vergogna. È una vergogna, ha detto Fabio Bui ieri sera, soprattutto ha fatto riferimento a un rudere vincolato per il quale vincolo non si potrebbe costruire in una zona molto adatta a un bacino di laminazione questa grande struttura che metterebbe in sicurezza tutto il territorio. Così Fabio Bui ieri sera a Focus. Adesso risentiamo le parole del presidente della provincia di Treviso e sindaco di Castelfranco, Stefano Marcon. Non c'era emergenza e non c'era nemmeno, cioè non ci si aspettava un evento del genere. Ripeto, dalle 8:30 a mezzanotte ci sono state 4 bombe d'acqua in sequenza, sono caduti oltre 100 mm in 3 ore. È una misura che non ti consente di mettere in atto strumenti attivi di difesa. Bisogna lavorare sul passivo con i sacchi, con i cittadini che in qualche modo si mettano in sicurezza. Non ha dubbi Stefano Marcon, che per tutta la notte e buona parte della giornata ha coordinato gli interventi della protezione civile su un territorio che ancora si stava leccando le ferite causate dal maltempo di metà maggio. Una nota positiva c'è in questa tragedia, chiamiamola così. Non c'è stato nessun ferito e non è cosa così scontata, perché diverse macchine sono andate dentro ai fossi, altre sono rimaste incastrate nei sottopassaggi che si allagavano. Numeri alla mano, la Venale è andato fuori controllo, superando in alcuni tratti gli argini di almeno 60 centimetri. La volta scorsa aveva toccato i 50 e già si trattava di un record nella storia recente del torrente. L'acqua si è insinuata anche nella sede della continuità assistenziale, l'ex guardia medica. L'ambulatorio è stato trasferito all'ospedale. Dal sindaco arriva però un'indicazione. Io invito i cittadini di Castelfranco Veneto a iscriversi al canale Telegram del comune di Castelfranco Veneto, dove abbiamo lanciato i primi allarmi. Nei canali social li abbiamo veicolati, quindi se i cittadini si iscrivono al canale Telegram di Castelfranco Veneto è un modo per poter essere in comunicazione più veloce. Ai castellani l'abbraccio del vescovo di Treviso. La vicinanza a tutti coloro che hanno danni
soprattutto quelli che sono toccati nella casa o sul lavoro, nei campi, nelle proprietà che danno loro sostentamento e vita. Da qui il ruolo della comunità, ma non solo. Monsignor Tomasi fa una riflessione più generale e urgente. Ma tutti insieme dobbiamo dimostrare che vogliamo cambiare anche stili di vita, perché è anche colpa nostra se i fenomeni ci fanno sempre più male e non possiamo far finta di niente. Ci sarebbe veramente bisogno e sarebbe ora di avere anche questa conversione ecologica alla quale ci chiama ormai da anni Papa Francesco. I nostri microfoni, Monsignor Michele Tomasi, il Vescovo di Treviso. Un incidente stradale impressionante ieri sulla A4 nei pressi del casello di Roncade. Un tir ha perso una ruota posteriore sinistra che è rimbalzata sull'asfalto, è andata su un'altra corsia, ha centrato in pieno un'auto su cui c'era una turista austriaca che è rimasta uccisa. Ci troviamo al casello autostradale, lo vedete alle mie spalle, Meolo Roncade, per parlare dell'ennesimo incidente mortale in autostrada. È avvenuto proprio in A4 Trieste-Torino, tra lo svincolo di Roncade Meolo e l'allacciamento con l'A57 tangenziale di Mestre in direzione Padova. Cos'è accaduto? Un camion, un tir ha perso la ruota del mezzo che ha cominciato a rimbalzare in autostrada. Alcune auto sono riuscite ad evitare l'impatto, poi lo pneumatico è letteralmente saltato nell'altra corsia, nell'altra direzione di marcia, in direzione Milano, ed ha travolto un'auto alla cui guida c'era una turista austriaca. Nulla da fare per la donna, l'abitacolo è stato davvero letteralmente schiacciato dalla ruota. Sono intervenuti immediatamente i soccorsi, sono intervenuti anche i vigili del fuoco per estrarre la donna. Purtroppo nulla da fare per lei, è morta sul colpo. Sul posto, oltre ai vigili del fuoco, anche la polizia stradale che sta cercando di ricostruire questo ennesimo drammatico incidente. Si dovrà capire perché si è staccata la ruota di questo camion, una scarsa manutenzione oppure davvero una tragica fatalità. Questo ovviamente saranno gli accertamenti che dovranno eseguire gli agenti della polizia stradale che sono intervenuti sul posto. Come detto, la donna purtroppo è morta sul colpo, è stata portata in obitorio a disposizione dell'autorità giudiziaria, mentre il camionista sotto shock non si è fatto nulla e fortunatamente il mezzo è rimasto sulla strada, perché il rischio era che potesse anche sbandare, ovviamente staccandosi la ruota e terminare magari provocando altri impatti, altri incidenti. Si parla dell'ennesimo incidente stradale in autostrada, ne stiamo parlando davvero moltissimo. Le comunità di Meole, Roncade sono davvero sotto shock, perché si registra un'altra vittima. Ora bisognerà capire anche cosa deciderà la procura, se indagare il camionista per omicidio stradale, e ovviamente tutto sarà appena si potrà capire, appena si saprà qualcosa dopo gli accertamenti eseguiti sul mezzo pesante. Qui davvero tutto, purtroppo una tragedia, ci hanno detto i sindaci, di cui è difficile anche parlare. Grazie molte a Daniela Sizzia, davvero una tragedia impressionante. Adesso andiamo a Vigonza, in diretta da Chiara Gaiani, perché dopo la morte di Giada Zanola, che era stata scaraventata dal cavalcavia sulla 4, il sospetto degli inquirenti è che fosse stata tramortita prima di essere uccisa dall'ex compagno in maniera così cinica e crudele. Sentiamo in diretta, pare che questa pista sia stata confermata in diretta. Chiara Gaiani, a te Chiara.
Direttore, buongiorno ai telespettatori. Sì, ti confermo, i primi riscontri emersi dagli esami tossicologici completi effettuati dall'anatomopatologo sul corpo di Giada Zanola nel corso dell'autopsia confermano quello che è sempre stato un atroce sospetto, cioè che Giada Zanola possa essere arrivata qui, in questo posto, su questo cavalcavia dove ci troviamo con il collega Federico Cibotto, priva di sensi. Sono state infatti trovate delle tracce di un ansiolitico che a Giada non era mai stato prescritto, delle benzodiazepine che come effetto hanno un effetto miorilassante e quindi portano sonnolenza e anche stordimento, soprattutto se assunta in una determinata quantità. Su questo ovviamente c'è ancora il riserbo da parte della procura che sta indagando, ma il quadro che emerge porterebbe proprio a pensare che quando è arrivata qui, quando è stata posta prima sul gradone che vedete e poi lanciata al di là del guardrail che raggiunge circa i 2 metri, Giada fosse completamente priva di coscienza. E continua a essere quasi un altare laico questo appunto del comune di Vigonza, che è stata la tragedia di questo barbaro femminicidio. Ci sono fiori, ci sono i pupazzetti che sono stati bagnati dalle piogge intense di questi giorni, varie foto di Giada, dei lumini e anche delle piante, dei fiori che si intuisce che vengono anche curati, non solo fiori di plastica ma anche probabilmente delle piante che i vicini, le vicine di Giada, che le volevano davvero tanto bene, continuano in qualche modo a curare. Allora io vi lascerei alla ricostruzione di quanto è emerso nelle ultime ore e anche al possibile aggravamento della posizione del compagno di Giada Zanola, di Andrea Favero, che ricordiamo dal 30 maggio scorso, cioè il giorno dopo del femminicidio di Giada Zanola, si trova in carcere. La sua posizione potrebbe aggravarsi in queste ore. Stiamo cercando di raggiungere anche il suo legale per capire quali saranno le mosse della difesa. Vi lascio il servizio, da Vigonza ringrazio Federico Cibotto per la collaborazione tecnica, poi la linea può tornare allo studio. Stordita con le benzodiazepine, caricata in auto incosciente, posata sul primo gradone del cavalcavia di Via Prati e poi lanciata sulle auto in transito lungo la A4 nel cuore della notte del 29 maggio. Potrebbe essere questa la dinamica della tragica morte di Giada Zanola. Sul tavolo del PM Giorgio Falcone, che coordina le indagini sul femminicidio della giovane mamma, sono arrivati i primi riscontri degli esami tossicologici eseguiti durante l'autopsia dal professor Claudio Terranova, che confermano che nel corpo di Giada sono state trovate tracce di uno psicofarmaco che induce sonnolenza e stordimento che nessun medico le aveva prescritto. Un dubbio che torturava Giada Zanola, che alle amiche nei mesi precedenti la sua morte aveva confidato i suoi sospetti: credo che Andrea mi avveleni. La scoperta potrebbe aggravare la posizione di Andrea Favero, il compagno della donna, in carcere con l'accusa di omicidio aggravato. Dopo una prima confessione agli agenti della Polizia Stradale di Padova, Andrea Favero al PM aveva detto di aver inseguito la compagna nel cuore della notte sul cavalcavia, di averla raggiunta e poi di non ricordare più nulla. Le telecamere della zona hanno ripreso l'auto di Favero arrivare sul cavalcavia, fare un'inversione a U, fermarsi per qualche minuto e poi ripartire. In quel lasso di tempo l'uomo avrebbe gettato il corpo della compagna, la mamma del loro bambino. Tesi i rapporti tra i due negli ultimi tempi. Giada Zanola voleva lasciarlo e rifarsi una vita con un nuovo compagno. Andrea Favero la fine del loro rapporto non l'aveva mai accettata. Si svolgeranno domani alle 15:30 nella Basilica del Santo a Padova i funerali di Vera Slepoi. La famiglia della psicologa e della psicoterapeuta e scrittrice ha fatto un esposto alla magistratura per capire quali sono state le cause del decesso. La psicologa era stata trovata nella sua abitazione sul divano dopo essere stata a cena la sera precedente e aveva soltanto subito un piccolo intervento per togliere una cisti ad un ginocchio. I familiari vogliono sapere se siano stati così prescritti dei farmaci magari sbagliati che potrebbero averne provocato o accelerato la morte. Vediamo il servizio di Chiara Gaiani.
C'è la volontà della famiglia di fare luce sulle cause della morte di Vera Slepoi, la psicologa e psicoterapeuta scomparsa improvvisamente nella notte tra il 20 e il 21 giugno scorso nella sua casa di Padova, nell'esposto che ha portato la procura ad aprire un fascicolo per omicidio colposo. Nel pomeriggio ha affidato l'incarico per l'autopsia al professor Raffaele De Caro, che ha iniziato subito le operazioni. Nessun perito di parte è stato nominato invece dalla famiglia di Vera Slepoi. La sua scomparsa improvvisa ha lasciato tutti senza parole, a partire dalle persone che più le volevano bene. 70 anni, la psicologa godeva di ottima salute, si era sottoposto a un piccolo intervento chirurgico nelle settimane precedenti la sua scomparsa. Nessun nome risulta iscritto nel registro degli indagati. Dall'autopsia la famiglia spera di avere risposte ai tanti perché. Non appena arriverà il nulla osta si procederà alla sepoltura di Vera Slepoi. La volontà della famiglia è quella di celebrare i funerali venerdì prossimo alle 15:30 nella Basilica del Santo. Ancora shock per la morte dell'imprenditore giapponese ucciso con un pugno a Udine, ma vediamo un caso analogo dove per fortuna non c'è stata una vittima, ma un agguato in centro storico, questa volta a Vicenza, preso a pugni e rapinato da una gang mentre di notte rientrava da lavoro, rintracciato e arrestato dai carabinieri di Vicenza il responsabile di questa aggressione. Un'aggressione avvenuta in pieno centro quando intorno alle 3 di notte lo scorso 27 aprile un 47enne cittadino del Bangladesh, mentre rientrava a casa dopo aver lavorato fino a quell'ora in un locale, è stato preso a pugni e rapinato. L'aggressione gli aveva procurato lesioni guaribili in 15 giorni. Sul posto era intervenuta una pattuglia della sezione radiomobile dei Carabinieri. Gli accertamenti condotti con l'acquisizione delle immagini dell'impianto di videosorveglianza comunale si sono rivelati fondamentali per documentare il tenore della violenza posta in essere e consentire una prima ricognizione dei soggetti coinvolti. Le indagini hanno portato all'arresto di un cittadino libico maggiorenne che dovrà rispondere di rapina aggravata e lesioni personali commessi quella notte in Corso Palladio, quando capofila di un gruppo di giovani coetanei è avvenuta l'aggressione. La ricezione della denuncia e gli approfondimenti investigativi della stazione, che si sono conclusi con il deferimento all'autorità giudiziaria, hanno permesso di stabilire che a carico del giovane risultano diversi pregiudizi penali per reati anche violenti. Vigili del fuoco da ieri sera sono intervenuti all'interno di un'azienda farmaceutica di via Roveggia a Verona per l'incendio di un impianto di essiccazione. 4 sono gli operai rimasti feriti. Le squadre dei vigili del fuoco arrivate sul posto con 20 operatori hanno iniziato le operazioni di spegnimento. Questo ieri sera, vediamo intanto le immagini. I 4 operai feriti sono stati assistiti dal personale sanitario del SUEM accorso con 4 ambulanze. Dopo le prime cure sono stati trasferiti in ospedale. L'intera azienda al momento con una ventina di operai era stata evacuata. Le squadre hanno subito spento le fiamme per poi iniziare una capillare operazione di bonifica di tutti i condotti dell'impianto di aspirazione che è ancora in corso. Ripetiamo, i feriti sono 3 per leggere ustioni e 1 per intossicazione. È stata evacuata anche una vicina palestra in quanto la reazione ha aspirato all'interno dei locali il fumo dell'incendio. Confesso un omicidio mai avvenuto e siamo a Vicenza, rintracciato dalla Polizia di Stato. Dopo ore di appostamento è stato denunciato per procurato allarme. Pronto, polizia, ho ucciso una persona in un appartamento di Vicenza, in via Fusinato. È inquietante la telefonata arrivata al 113, l'uomo fornisce anche il numero civico dove si sarebbe consumato l'omicidio e precisa di essere armato e di pretendere l'immediato intervento del maggior numero di pattuglie possibili. Poi chiude dicendo di non avere tempo da perdere in altri dettagli. Sul posto si precipitano diverse volanti, oltre agli investigatori della squadra mobile che cinturano l'area e si appostano in modo da poter comprendere in quale appartamento si trovi l'autore della segnalazione. Quando viene trovato, l'uomo confessa di non aver commesso alcun omicidio, di cui in effetti non c'è nessuna traccia. Sostiene di aver richiamato l'attenzione dei poliziotti perché vuole farla finita. L'abitazione viene perquisita alla ricerca di armi, che non ci sono.
L'uomo è stato accompagnato in questura e denunciato per procurato allarme. Poi è stato affidato ai sanitari per un consulto psichiatrico. Pensate, c'è chi appunto si inventa reati di questo genere con tutto quello che hanno da fare le forze dell'ordine, e invece sono intervenuti purtroppo a cose fatte. Non c'era più niente da fare per la vita di Shinpei Tominaga, che è rimasto molte ore in coma, questo imprenditore giapponese picchiato a Udine soltanto perché aveva tentato di difendere un'altra vittima di una rissa. C'è stata la dichiarazione ufficiale di morte cerebrale ieri sera. Vediamo il servizio della nostra redazione di Udine. La morte di Shinpei Tominaga, 56 anni, è stata l'epilogo tragico di una catena di eventi durata 10 minuti. Dalle 3:15 alle 3:25, la sequenza dei fatti iniziati in via Sarpi è finiti nel sangue in via delle Pelliccerie. Le telecamere di videosorveglianza, sempre più decisive nella fase di indagini, ancora poco in quella preventiva, hanno permesso agli investigatori di ricostruire tutti i passaggi della vicenda. Alle 3:15, nella notte tra venerdì e sabato, Battistella e Uedam incrociano per la prima volta i due ucraini che erano forse in condizioni un po' alterate da un consumo di alcol. Si tratta di Boklaz e Petrov. Alle 3:16 compare Jouma ed inizia la rissa. I cinque si affrontano a spintoni e parte il primo pugno. Lo sferra Jouma a Petrov. Alle 3:18 l'escalation della rissa, compare un coltello e Uedam a tirarlo fuori. Si tratta di un coltello da cucina, forse prelevato dal bed and breakfast. I trevigiani si accaniscono su Petrov con pugni, calci e con l'utilizzo anche di una sedia, probabilmente prelevata da uno dei bar della zona. Qui abbiamo il bar qui vicino che vi mostriamo anche con le immagini del nostro Pietro Piccin. Alle 3:19 Petrov, con vistose ferite al volto, riesce a trovare le forze per scappare e, seguendo il consiglio di un passante, cerca riparo in via delle Pelliccerie, dove trova una possibilità di salvezza nel buonissimo kebab, unico locale aperto a quell'ora. Chiede aiuto ai 3 clienti presenti, tra cui Shinpei Tominaga. Alle 3:20, dopo un minuto, arrivano i 3 trevigiani che raggiungono all'interno di questo locale Petrov. Shinpei Tominaga e i suoi 2 amici provano a sedare gli animi e convincere la banda dei trevigiani ad andare via e finirla lì, risparmiando Petrov da un ulteriore pestaggio. Alle 3:22 Battistella sembra ascoltare il consiglio, ma avviandosi verso l'uscita sferra il colpo al volto di Shinpei. Shinpei cade, batte violentemente la testa a terra, si procura le ferite multiple al cranio che provocheranno la morte cerebrale. Alle 3:25 Battistella, Uedam e Jouma si rendono conto della gravità della situazione e scappano via, tornando in via Sarpi. Shinpei Tominaga è a terra, ha perso i sensi. Arriva una volante, un agente tenta di rianimarlo in attesa dei soccorsi, che arrivano, prestano le prime cure sul posto e poi lo trasportano in gravissime condizioni in ospedale. Martedì sera la dichiarazione ufficiale della morte dopo l'attesa e il monitoraggio sull'attività cerebrale, che era cessata già poco dopo il ricovero nella terapia intensiva di Udine. La meticolosa ricostruzione dei fatti di Francesco Pezzella, giornalista della nostra redazione di Udine, e sulla morte di questo povero imprenditore giapponese è intervenuto anche il presidente del Friuli Venezia Giulia, Massimiliano Fedriga. Anche qui serve ovviamente conseguenze e mi auguro dure e serie per chi si è macchiato di un fatto così grave e drammatico, dall'altro continuare e diciamo, rafforzare sempre di più la presenza sul territorio. Ho la consapevolezza che uno può mettere in campo tutte diciamo, i rinforzi del mondo, ma che non si può arrivare al rischio zero, però è necessario farlo per abbattere il rischio che fatti delinquenziali come queste possano accadere. Fatti gravissimi come quelli dell'accoltellamento di un sedicenne da parte di 2 coetanei che erano completamente non empatici. Hanno detto i medici che erano rimasti impressionati proprio dall'assenza di reazioni emotive, cioè come automi. E in queste purtroppo patologie ci sono di mezzo i videogiochi, ci sono di mezzo ore e ore passate su internet, il bombardamento di scene violente che finiscono per ridurre, per far diventare molto labili i confini tra realtà
e in realtà. Allora andiamo subito da Ilaria Marchiori, che si è parlato di ludopatia, di giochi d'azzardo, di quello che può fare comunque la sanità su questo ed altri versanti, con un piano di formazione per esempio per i gestori delle sale. A te Ilaria. Sì, buongiorno direttore, buongiorno ai nostri telespettatori. Siamo qui insieme a Massimo Zuin, il direttore dei servizi socio-sanitari dell'US Tre Serenissima. La conferenza tra l'altro è ancora in corso, quindi lui gentilmente ci ha fatto la cortesia proprio di essere qui con noi in diretta. Allora, i dati sono dati che parlano di un aumento, soprattutto nell'utilizzo dei giochi d'azzardo, ma non solo. Ora lo specifichiamo insieme al direttore Zuin. Proprio per questo si è deciso, o meglio, tutto arriva da una legge regionale, c'è l'obbligo di formazione per i gestori di locali con slot machine all'interno, un corso di formazione obbligatorio che però in qualche modo forma i gestori a saper approcciare con chi ha una ludopatia. In questo caso ce lo spieghi lei in sintesi, benvenuto. Buongiorno a tutti ascoltatori. Sì, oggi abbiamo presentato questo progetto importante che è nato con la collaborazione ovviamente della Regione Veneto e che vede l'azienda Tre Serenissima quale capofila di questo progetto di formazione per i gestori delle case da gioco. Stiamo parlando in Veneto di circa 5.000 gestori. L'obiettivo di questo corso che faremo è quello obbligatorio, come veniva ricordato, è quello proprio di dare delle informazioni di base, se possibile, ai gestori, affinché nel momento in cui nei propri spazi, nei propri locali ci siano giocatori in evidente stato di problematicità, di essere in qualche maniera intercettati e indirizzati eventualmente ai servizi nostri, delle aziende che in tutto il Veneto stanno facendo attività di sensibilizzazione al problema, affinché poi questo problema non diventi evidentemente un problema sociale così importante come adesso. Stiamo parlando nella nostra regione di circa 5 miliardi di euro che ogni anno vengono spesi per il gioco d'azzardo, con una spesa pro capite in netto aumento negli ultimi anni, circa 1.200 euro pro capite per ogni Veneto, quindi stiamo parlando di cifre assolutamente importanti e sul piano nazionale registriamo, dati 2023, un gioco che si gira a 150 miliardi di euro più del Fondo Sanitario Nazionale, quindi numeri veramente impressionanti. Direttore, numeri importanti anche per quanto riguarda i giovani, insomma i ragazzi, e si è visto che molti dei giovani che approcciano con questo tipo di gioco online, ma non solo, spesso hanno dei problemi relazionali in famiglia con i genitori. Sì, anche ovviamente il gioco d'azzardo negli anni si è evoluto, insomma ai miei tempi il gioco d'azzardo era comprare il biglietto di Capodanno o giocare a Totocalcio. Adesso con l'informatica il gioco d'azzardo ha preso, soprattutto per quanto riguarda online, una piega incredibile, con un superamento del gioco fisico, quindi stiamo portando all'attenzione e attenzionando soprattutto chi poi con i mezzi tecnologici ha più facilità di accedere a questi servizi, quindi in particolare i giovani. E il metodo anche innovativo che stiamo operando con tutti i nostri servizi è anche quello di intercettarli proprio utilizzando i servizi online. Abbiamo un portale dedicato, questo stesso corso sarà in gran parte svolto online attraverso di webinar e quindi pensiamo di mettere assieme tutti questi strumenti proprio per migliorare la qualità della vita di chi si vede poi intercettato da questo problema che diventa veramente una patologia grave. Grazie al direttore Zuin. Se non ci sono domande, direttore, io restituisco la linea allo studio. Ilaria, grazie al direttore Massimo Zuin. Sentiamo adesso il commento del presidente Luca Zaia alla promulgazione della legge sull'autonomia che è stata firmata ieri dal Capo dello Stato Sergio Mattarella. Come si combinano anche in previsioni per la formazione dei ragazzi? Perché cultura e scienza possono tranquillamente andare a braccetto. Ma direi che è un binomio inscindibile e ben venga anche questa sessione di approfondimento, e direi che il nostro è un territorio dove cultura e scienza si coniugano naturalmente.
E direi anche che non solo il pubblico riesce a portare avanti questo binomio, ma va riconosciuto che molte imprese lo fanno anche in maniera, diciamo, charity, cioè senza finalità con scopo di lucro, investendo e sostenendo moltissime iniziative. Come le istituzioni possono favorire questo approccio? Eliminando l'ufficio complicazioni e affari semplici, creando un substrato per la crescita di queste iniziative, già sarebbe molto rispetto alla grande voglia di fare, al grande fermento del nostro territorio. Ieri è stata promulgata la legge sull'autonomia differenziata, ha già scritto, è già iniziato l'iter, adesso quali sono le altre fasi? Intanto ringrazio il Presidente della Repubblica Sergio Mattarella per aver promulgato la legge, che è la prova provata che la legge è costituzionale, questo lo vorrei ricordare, e come ho sempre detto io, chi lambiva l'incostituzionalità offendeva soprattutto il Quirinale, visto considerato che la legge è assolutamente in linea e il garante della Costituzione l'ha controfirmata e promulgata. Dall'altro, proprio nel solco della Costituzione, adesso attendiamo la pubblicazione in Gazzetta Ufficiale. Da quel momento in poi avvieremo ovviamente le interlocuzioni con il governo per riattivare il tavolo delle trattative. 9 materie sono subito negoziabili, o meglio si potrà ragionare sulle prime 9 materie, e poi nel giro di 24 mesi, come previsto dalla legge, quando ci saranno i LEP, i livelli essenziali di prestazioni, le altre 14 materie per un totale di 23 materie. Tra gli emendamenti che sono stati approvati in questa legge c'è la possibilità del veto finale del Presidente del Consiglio. Questo che cosa può comportare? Ma guardi, questa trattativa e il risultato della trattativa sarà un grandissimo banco di prova, lo sarà per il Paese, lo sarà per l'opposizione, lo sarà per la maggioranza, perché comunque stiamo parlando di un provvedimento costituzionale e stiamo sostanzialmente, non vorrei banalizzarlo, ma vorrei spiegarlo meglio ai cittadini, stiamo semplicemente dicendo che lo Stato delega alcune funzioni di alcune materie ai territori per essere più efficienti e più vicini ai cittadini. Se qualcuno ha qualcosa da ridire anche su questo, vuol dire che ha sposato il centralismo, ha sposato le diseguaglianze, condivide il fatto che molti cittadini siano costretti a farsi le valigie per curarsi fuori regione, ma noi non facciamo parte di questo partito. Okay. Il Presidente Zaia ha parlato anche di cultura, di scienza. Vediamo adesso, torniamo sul sondaggio di Ring su Antenna 3, da cui è risultato che l'84% degli interpellati sarebbe favorevole a un candidato del centrodestra alle prossime regionali in Veneto, ma soprattutto a un candidato della Lega. Vediamo, sentiamo. L'84% dei veneti vuole la presidenza della Regione Veneto alla Lega. Grazie Antenna 3 per aver fatto ancora una volta chiarezza su quello che noi diciamo da tanto tempo, e cioè che la Lega, quando si parla di elezioni regionali, è la prima forza in Veneto. Probabilmente questo potrebbe dare qualche dispiacere a qualcuno, ma anche i nostri alleati se ne devono fare una ragione. Il capogruppo in regione di Lega e lista Zaia Alberto Villanova cavalca il risultato del sondaggio sul candidato di centrodestra alle regionali e mette l'ennesimo tassello verso una corsa in solitaria del Carroccio. In diretta a rappresentare Fratelli d'Italia Fabio Crea ci scherza. I nostri guardavano Focus. Ma il dato rispecchia la determinazione dei leghisti. Politicamente il Veneto non è una regione qualsiasi. La Lega certamente si presenterà col proprio candidato. Per la Lega la partita del Veneto è la partita della vita, quindi noi ci saremo. Questa è la verità. Dopodiché Fratelli d'Italia condividerà un programma e un candidato, bene, non lo condividerà, secondo me può esserci anche margine per una partita con 2 candidati diversi, perché la Lega il suo candidato lo presenta sicuro. Su un'eventuale lista Zaia, Conte preferisce non inoltrarsi, ma il tema è scontato. Noi quando ragioniamo del Veneto non possiamo non tener conto che abbiamo tra i nostri militanti un militante che si chiama Luca Zaia, che è il presidente di regione più amato d'Italia, che ha sempre stravinto e fa parte della nostra squadra, e non lo mettiamo in campo. Ospite a Focus TG un altro leghista verace, Roberto Marcato, va anche oltre. Io ho questo sogno, questa visione, questa speranza, che è questo tridente d'attacco fatto da lista Lega, lista Zaia con capolista Zaia, lista amministratori con capolista un sindaco o una sindaca importanti, ovviamente tutte e 3 a matrice autonomista, un bel candidato o una bella candidata alla presidenza,
non ce n'è per nessuno. E tornando ad Alberto Villanova, proprio Marcato spezza una lancia a suo favore sul caso dell'estromissione dello speaker della regione dalla campagna elettorale di Pieve di Soligo da parte della stessa sezione della Lega, denunciata in diretta dal capogruppo regionale. Questa è una follia assoluta, aggravata poi dalla sconfitta sonora, e poi lasciare lo speaker settimane sulla graticola dei giornali e dei TG come prossimo a un'espulsione perché avrebbe fatto chissà quali cose, in realtà volute dagli altri, quindi anche incolpevole, anche questo è da profondi irresponsabili. Abbiamo parlato anche ieri sera a Focus, abbiamo parlato delle difficoltà dell'Italia adesso dopo il voto sulle europee ad ottenere, diciamo, una visibilità e un risalto che Giorgia Meloni pretende. Abbiamo parlato anche di quello che si sta muovendo all'interno del centrodestra in vista delle regionali del 2025. Tra gli ospiti ieri sera Francesca Zaccariotto di Fratelli d'Italia. Sentiamo una parte del suo intervento. Meloni ha avuto fiducia nei confronti di Ursula e non mi pare che sia stata ripagata con la stessa medaglia, nel senso che comunque si era cercato un dialogo, un lavoro comune per degli interessi comuni, e credo che quello che si è presentato come quadro quasi definito, insomma, lo si sia fatto non tanto alla faccia di una Meloni quanto alla faccia dell'Italia. Quindi, come ben ha evidenziato il nostro Presidente Mattarella, che cerca di star fuori da quelle che sono le beghe politiche come sta nel suo ruolo istituzionale, per essere arrivati oggi a fare un appello nel dire l'Italia non può star fuori, è perché comunque legge questo come uno sgarbo non nei confronti della Presidente Meloni ma nei confronti dell'Italia. Quindi io credo che anche sentire Conte, che ha fatto anche lui il Presidente e che quindi bene sa che quando si ricopre determinate cariche si rappresenta tutti, quindi si ha un'appartenenza politica, ma bisogna cercare di rappresentare gli italiani, rappresentare la nazione, che è il lavoro che ha cercato di fare in Europa in tutto questo periodo la Presidente Meloni. Oggi non è una sconfitta di Fratelli d'Italia, non è una sconfitta del leader di Fratelli d'Italia, ma diventa una sconfitta per l'Italia stessa, e quindi dovremmo tutti chiedere con tutte le forze, chiedere che l'Italia venga rappresentata correttamente in quello che sarà il futuro. Rappresentata così correttamente in quello che sarà il futuro, ha detto Francesca Zaccariotto. Intanto vediamo un altro attacco di Tosi alla regione, a Zaia, sulla via del Mare. È stata bocciata la mozione presentata dai consiglieri regionali di Forza Italia, che chiedeva di avviare un tavolo di concertazione con i comuni e le associazioni di categoria. L'attacco di Flavio Tosi al presidente Zaia e a Elisa De Berti, vicepresidente, che ha parlato di un atteggiamento ottuso e arrogante. Sentiamo la nostra redazione di Treviso. Proporre in Consiglio regionale un ordine del giorno dove si chieda al Consiglio regionale di dare indicazione alla Giunta di non confliggere con i comuni attraverso le carte bollate, ma di sedersi a un tavolo con i sindaci e trovare una soluzione assieme. Esordiva così Flavio Tosi lo scorso marzo al vertice sulla via del Mare con i sindaci e le segreterie di partito regionali e provinciali riuniti nella sala consigliare del comune di Silea. Occasione di confronto organizzato dall'amministrazione per ribadire la compattezza dei cosiddetti sindaci ribelli sul progetto, e dove il coordinatore di Forza Italia aveva chiesto che la regione aprisse finalmente un dialogo diretto con tutti i comuni interessati. Sferzata rivolta alla Lega e più direttamente al governatore Luca Zaia e alla vice Elisa De Berti, e su cui l'Azzurro torna a rincarare la dose all'indomani della bocciatura della mozione presentata dai consiglieri regionali forzisti, che chiedeva di avviare un tavolo di concertazione con i comuni e le associazioni di categoria interessate dall'infrastruttura. Sulla via del Mare Zaia e De Berti hanno chiuso il dialogo con i sindaci dei territori, dice Tosi, un atteggiamento ottuso e arrogante. I sindaci, continua il forzista, chiedono un confronto con la regione sulle opere compensative, sulle tariffe per i residenti e sul piano economico-finanziario, che ad oggi fa acqua da tutte le parti. Zaia e De Berti hanno tirato dritto, incuranti di tutto e tutti. Qui si rischia una pedemontana bis, cioè un'altra opera che genera buchi colossali nel bilancio regionale e che poi pagheranno i veneti.
Il servizio di Eddie Kaliman sarà a Padova un sabato mattina ad alta tensione nel centro della città, dove Coalizione Civica ha organizzato una passeggiata antifascista. L'appuntamento è per sabato mattina alle 10 a lanciarlo Coalizione Civica, che a Padova in via Santa Lucia darà vita a una passeggiata antifascista in risposta a quanto accaduto il 17 giugno, 50° anniversario della morte di Graziano Giralucci e Giuseppe Mazzola, e dopo il caso del raduno neofascista sui colli a Passo Fiorine per festeggiare il solstizio d'estate. Agli spettri che minacciano Padova e l'Italia noi rispondiamo senza paura, serbando memoria di ciò che è stato, di Flavio Busonera, Clemente Pino Lampioni, Ettore Calderoni, dei partigiani uccisi a Chiesa Nuova, di Concetto Marchesi e degli studenti, della Resistenza tutta. Così Coalizione Civica, che ricorda anche il secolo dall'omicidio di Giacomo Matteotti e gli 80 anni dalle stragi nazifasciste di Sant'Anna di Stazzema e dalle Fosse Ardeatine. Una passeggiata sorvegliata speciale dalle forze dell'ordine in una delle vie dello shopping del sabato mattina padovano, che arriva dopo la protesta di alcuni pubblici esercizi sulle continue manifestazioni nel centro della città. Un giorno i bambini della scuola dell'infanzia Madre Teresa furono evacuati per problemi legati al maltempo e oggi, diversi anni dopo, hanno deciso di ringraziare gli uomini della Protezione Civile. Andiamo subito in diretta da Mirko Cavallin. A te, Mirko. Buongiorno direttore, bentrovati. I bambini 47, era il 21 maggio scorso, quindi poco più di un mese fa, quando il Longhella, o la Longhella come sarebbe meglio dire, che corre qui proprio dietro il muro della scuola, ha rischiato di tracimare. Andrea Benetti vi mostra il disegno che i bambini hanno consegnato proprio ai volontari della Protezione Civile come segno di ringraziamento. Manuela Soster, insegnante di questa scuola, quel giorno ce lo racconta. Beh, è stato un giorno un po' particolare, diciamo così, no? Dove tutto è successo in fretta. Avevamo il sindaco Bardato, tanto di cappello antipioggia, che controllava praticamente il livello della Longhella e ci aveva avvisato di spostarsi ai piani superiori per sicurezza. Dopo 10 minuti circa è arrivata la segnalazione, l'ordine di prepararci e di evacuare praticamente la scuola. Sono arrivati tutta la protezione civile, le amministrazioni, i tecnici del comune, il sindaco in persona, e con veramente grandissima professionalità e estrema calma, e quindi ci hanno proprio anche indotto un po' di calma, di tranquillità, quindi anche noi eravamo molto tranquille perché sapevamo di essere in buone mani. Ci hanno portati a gruppi a Palazzo Baggio. Quindi lì poi sono arrivati i genitori, si sono anche lì a Palazzo Baggio, ci hanno aiutato alle telefonate per i genitori, avvisarli, tranquillizzarli che eravamo tutti sani e salvi, ed è andato così. Quindi ci siamo sentiti non in dovere, perché non era un dovere, ma veramente un senso quasi di ringraziamento nei confronti di tutti quanti, della Protezione Civile e degli altri, come l'ho detto prima, proprio per la professionalità che hanno dimostrato. Un gesto spontaneo. I bambini hanno concluso poco fa la lezione di oggi e sono già stati affidati nuovamente ai genitori. Sentiamo dall'altro lato invece cosa succedeva nella sala di coordinamento della Protezione Civile. Lionello Chiminelli, voi qual è stato il vostro ruolo quel giorno? Allora, quella mattina, sono sincero, era partita abbastanza tranquilla, eravamo tutti in uno stato di preallerta. In giro di 20 minuti, come succede nella gran parte delle emergenze, si è scatenato l'inferno, tra virgolette, cioè il meteo ha cominciato a far capire la propria presenza sul territorio e da là, col collega Vito, che eravamo tutti e due in sala operativa, abbiamo coordinato le varie uscite di emergenza. Ce n'erano tantissime, perché anche i cittadini stessi continuavano a chiamare i nostri H24 perché c'era il Longhella che era ormai al limite. A un certo punto il signor sindaco con i funzionari hanno visto la pericolosità del Longhella vicino al discorso dell'asilo e hanno dato l'ordine di evacuare l'asilo. Noi come operatori radio abbiamo dato movimento a tutte le squadre per venire qua e organizzare tutto lo sfollamento. Vito Sitran, dunque frutto di un lavoro di coordinamento che ha funzionato tutto a dovere.
Certo, buongiorno. E il coordinamento nella protezione civile diciamo che è la prima cosa, cioè le squadre devono conoscersi, ognuno deve conoscere anche quella che è la tipologia dell'intervento. Per quanto riguarda quello di quella mattina dei bambini, i nostri volontari che sono stati tutti coordinati, e confermo, come ha già detto anche la maestra, hanno dimostrato veramente una professionalità e sicuramente hanno fatto un ottimo lavoro, tant'è che i bambini sono stati trasportati in un'altra sede e non hanno subito traumi o quant'altro. Diciamo che l'hanno presa come un gioco, perché anche poco fa hanno chiesto di salire nuovamente sui mezzi. Sindaco, che fine fa questo dipinto? Beh, questo dipinto lo metteremo nella sede di protezione civile proprio per ringraziare tutti i nostri volontari. Io ci tengo a ringraziare veramente tutti, e anche gli insegnanti, perché comunque hanno saputo collaborare e mantenere sereni i bambini. Devo dire che molti, mentre evacuavamo i primi gruppi, chiedevano di fare anche il bis nella mensa, quindi devo dire che proprio non si sono accorti del rischio che in quel momento c'era, e anzi alcuni genitori nei giorni successivi mi hanno chiesto se si poteva anche rifare, perché i bambini lo chiedevano, quindi è stato visto proprio come un gioco, ma questo è dovuto, ripeto, grazie alla grande professionalità dei nostri volontari, e quelli veramente come città penso dovremmo fare un monumento. Allora, oggi col sole splendente e l'aria asciutta, finalmente insomma Marostica respira e festeggia per questo bell'evento, per quella giornata che fu molto brutta e preoccupante del 21 maggio. Da Marostica è tutto, a te la linea, direttore. Cavallin, quindi poco più di un mese dopo, giustamente i bambini hanno voluto dare un riconoscimento a questi uomini della protezione civile. Invece la situazione è ancora critica a Casale, nel quartiere di Casale a Vicenza, dove i residenti sono esasperati perché temono di finire ancora una volta sott'acqua e chiedono una migliore manutenzione dei fossi. Le bombe d'acqua che si ripetono sempre più spesso allarmano i cittadini che risiedono nelle zone a rischio allagamenti. Una di queste in città è il quartiere Casale, in particolare lungo via Pelosa verso i ponti di Debba, dove a far temere gli abitanti è l'inquietante presenza del Bacchiglione, che quest'anno ha sempre esondato nei momenti di forti precipitazioni. Per i residenti però si può e si deve fare qualcosa di più per ridurre il rischio di vedersi allagata casa, a partire da una migliore pulizia e manutenzione della rete scolante dei fossati. Per questo avevano sollecitato il comune, trovando nel frattempo soluzioni fai da te. In parole povere mettono delle barriere, ma neanche sul fosso, perché l'erba, se entra nel tubo, fa ostruzione e è ancora peggio. Quindi in parole povere i cittadini si fanno un fai da te per evitare il problema. Allora, la situazione è questa: ad oggi, nonostante sia stata fatta un'assemblea a fine marzo, le istanze dei cittadini e tutte le problematiche non sono state ascoltate. Le problematiche sono diverse, ovvero si parla di sfalcio dell'erba, ovvero ogni volta che si taglia l'erba tagliata viene gettata nei fossi, quindi andando ad ostruire quello che è proprio il flusso dell'acqua anche durante le piogge. Abbiamo mandato le foto, tutto come ci era stato detto dal sindaco. Mandatemi le foto che sistemeremo, appunto, perché è una zona, c'è comunque una fontana pubblica, così però nel giro di 3 mesi la situazione è sempre la stessa. Guardiamo le piogge con preoccupazione, anche perché ho mio fratello che sta nella parte bassa del paese. Ogni pioggia resti sveglio anche di notte, perché se hai bisogno ci sei e devi esserci. Quindi adesso attendiamo che qualcuno ci ricontatti, perché io ho già cercato più volte il contatto con il comune, con l'assessore Spiller, ma finora nessuno ci ha ancora chiamati ed ascoltati. Un titolo della prima pagina online del Gazzettino è la maturità raffica di 3 al liceo Foscarini a Venezia. Altre 2 studentesse rifiutano l'orale per protesta. Ci hanno detto le ingiustizie vanno accettate, quindi brutti voti nello scritto, 3 in particolare, e quindi la protesta di studentesse che dicono non faremo gli orali perché è inaccettabile ricevere questi voti. Ne parleremo stasera nei TG di Rete Veneta. Andiamo in pubblicità, torniamo subito.
Cede la linea da Treviso a Daniela Sizia per una notizia arrivata, un'ultima ora, arrivata da poco. Sentiamo di cosa si tratta. Un anziano rapito e picchiato, è stato arrestato un 57enne. A te Daniela, a te. Buongiorno direttore, buongiorno anche telespettatori. Ci troviamo nella caserma dei Carabinieri di Treviso, sono in compagnia del capitano Vincenzo Ferraiuolo, comandante della compagnia dei Carabinieri di Montebelluna. Intanto buongiorno. Buongiorno. E sono anche in compagnia del maresciallo capo Angela Fior, comandante del nucleo operativo radiomobile, sempre della compagnia di Montebelluna. Buongiorno anche a lei. Buongiorno. Direttore, è accaduto 2 anni fa, a dicembre. Un anziano è stato aggredito, picchiato con un tubo di ferro, colpito più volte alla testa e rapinato dei soldi, addirittura immobilizzato, legato dal suo aggressore. Indagini certosine che hanno portato ora all'arresto di questa persona. Si tratta di un pluripregiudicato. Ci racconta quello che è accaduto, una notizia, direttore, che mai era uscito finora. Sì, non era uscita proprio perché c'erano dei riscontri investigativi importanti su cui lavorare, per cui abbiamo mantenuto il riservo. Di fatto era un pomeriggio quando questo anziano che abita in un casolare isolato nella periferia di Pederobba è stato avvicinato da quello che poteva sembrare un viandante che gli chiedeva delle informazioni, con il quale nel breve volgere di alcuni minuti si è instaurato un dialogo sul più del meno. L'anziano ha anche offerto da bere a questo soggetto. Perché si è fidato di lui. Esatto, proprio perché si è fidato della persona, la quale, approfittando di un attimo di distrazione del malcapitato, improvvisamente con un tubo di ferro lo colpiva più volte al capo. Dopodiché lo immobilizzava con delle fascette ai polsi e lo bloccava ad uno scaffale di modo che non potesse muoversi. In quel frangente poi si è impossessato del denaro che custodiva questo anziano signore, circa 1.000 euro, per poi darsene a fuga. Nella vicenda però ha commesso degli errori, perché ha lasciato sul luogo del delitto alcune tracce che sono servite poi ai nostri colleghi della sezione biologia del RIS di isolare un profilo genetico. Ecco, attraverso questi reperti che sono stati ovviamente raccolti dai carabinieri, attraverso questi reperti voi siete riusciti a trovare e identificare questo pluripregiudicato. Sì, esattamente. L'attività investigativa è stata condotta attraverso un'incessante attività di tipo info-investigativo. Le indicazioni fornite dalla vittima ci hanno permesso fin da subito di ricondurci all'odierno indagato, che era semanticamente corrispondente appunto alla descrizione fornita. In più, l'attività tecnica condotta attraverso l'analisi e il confronto di tabulati di traffico telefonico e in cella, e l'attività di analisi condotta sui reperti raccolti sulla scena del crimine, in particolar modo di un mozzicone di sigaretta che è stato ricondotto al rapinatore stesso, ci hanno permesso di addivenire alla sua identità, e appunto il RIS di Parma ha permesso di isolare il suo profilo genetico in modo inequivocabile. Ecco, quindi direttore, è stato identificato grazie a questo mozzicone di sigaretta che lui aveva lasciato per terra, ma non solo, anche da un bicchiere di vino con cui lui aveva bevuto e che ovviamente era rimasto a casa della vittima. È stato arrestato per rapina pluriaggravata e per lesioni. Si trova ora nel carcere di Trento, dove fra l'altro era già da tempo, proprio per espiare un'altra pena. Qui da Treviso è tutto, direttore, ti restituisco la linea. Grazie davvero, grazie a Daniela Sizia e agli uomini e alle donne dell'Arma dei Carabinieri. Il nostro operatore era Tommaso Migot. Adesso andiamo nel Bellunese, perché in Corte d'Assise si è aperto il processo per l'omicidio di Antonio Costa, che era stato assassinato un anno fa a Fener di Setteville. Per la sua morte sono imputati 2 cittadini giamaicani residenti da moltissimi anni in Italia. Il servizio con le riprese dell'udienza è stato autorizzato in esclusiva per Antena 3.
Si è aperto oggi in Corte di Assise a Belluno, presieduta da Antonella Coniglio, il processo per l'omicidio avvenuto la notte del 6 maggio 2023 a Fener, in zona stazione. Accusati di aver ucciso Antonio Costa 2 giamaicani, Dominguez Sanchez Pedro Libert e con lui Junior Sedano Sanchez. Di fronte alla giuria popolare oggi sono stati chiamati a testimoniare i militari che furono coinvolti nelle indagini. Il processo riprenderà il prossimo 3 luglio, quando il PM Alberto Primavera proseguirà l'esame dei propri testimoni, oltre 40, per poi passare in un fitto calendario di udienze già fissate agli altrettanti testimoni della difesa. Tutto questo insieme di elementi che sono stati raccolti, questo mosaico può essere visto sotto tanti punti di vista, cioè noi le teste le possiamo ricomporre in tanti modi, possono esserci tante linee investigative seguite e secondo me il lavoro che va fatto è cercare di collezionare più linee possibili e poi scegliere quella migliore. La cosa che secondo me invece la Procura ha fatto di sbagliato è di concentrarsi già all'alba del 7 di maggio solamente su una linea ricostruttiva, che è quella che vuole il nostro come il principale indiziato e quindi il colpevole. Nella giornata di oggi la difesa di Dominguez Sanchez e Pedro Libert ha messo sotto esame le procedure applicate agli inquirenti, sottolineando come le indagini si siano subito concentrate sul loro assistito, senza mai prendere in considerazione nessuna possibile pista alternativa. Nel momento in cui si parte da un'idea preconcetta, da una precomprensione del fatto, chiaramente il binario investigativo si restringe e va in un'unica direzione. Lei ritiene che ci sia un omicida a piede libero? Non è nostro compito dire chi è colpevole o chi no. Il nostro compito è fare apparire, e riteniamo che questa verità si stia dipanando poco a poco, che il nostro assistito non sia responsabile. Voi siete convinti che sia innocente? Questa è una domanda alla quale preferirei, ma rispondo, io sono convinto dell'innocenza del mio assistito. Servizio di Fabio Fioravanzi della nostra redazione bellunese. Vediamo la storia adesso di 2 poliziotti eroi che hanno salvato un anziano che voleva suicidarsi. Si era gettato in acqua con l'intento di suicidarsi. Al collo aveva anche una borsa piena di pietre. Protagonista, un 90enne salvato dagli agenti delle volanti della questura di Padova. È successo in via Goito nel pomeriggio di martedì. Gli agenti sono giunti sul posto su indicazione di un residente che ha indicato loro la posizione dell'anziano nel mezzo del fiume, sommerso dall'acqua fino alle spalle, con la cinghia di una borsa al collo. I poliziotti sono quindi entrati nell'acqua per evitare che le correnti potessero trasportare l'uomo a distanza o spingerlo verso il fondo. Non senza difficoltà sono riusciti a raggiungerlo e ad afferrarlo, trascinandolo a riva nonostante l'equilibrio precario e il fondo fangoso ostacolasse le operazioni di salvataggio. In quel momento hanno notato che il 90enne aveva riempito la borsa in tela di pietre per poter affondare più velocemente. A coadiuvare il soccorso anche i vigili del fuoco che assieme ad altri passanti hanno supportato i 2 agenti, portando definitivamente in salvo l'anziano e mettendolo in sicurezza sulla riva. Portato dal 118 all'ospedale per accertamenti clinici, l'anziano si trova tuttora in osservazione. Servizio di Francesco Rattai. Adesso andiamo a Treviso perché è finito davanti al giudice di pace un 33enne che aveva minacciato e sgambettato il sindaco Mario Conte che era a passeggio con la compagna. I fatti sono avvenuti il 1 gennaio 2023 nel cuore di Treviso. Un 33enne ha affrontato il sindaco Mario Conte che si trovava assieme alla compagna. Minacce e sgambetti, ha spiegato il primo cittadino che dopo qualche giorno ha presentato una denuncia. Questo ragazzo che era insieme a degli altri ragazzi noti in città, appartenenti a un collettivo noto in città, nel richiamare la mia attenzione ha pensato bene di farmi 3 sgambetti e soprattutto di minacciarmi di venirmi a prendere sotto casa, insomma le solite cose
che fanno coloro che non hanno delle buone intenzioni. L'uomo davanti al giudice di pace si è scusato con il primo cittadino ed ha offerto un risarcimento di 300 euro che sarà devoluto ad un'associazione paralimpica della città, mentre il sindaco ha ritirato la querela. Per me l'episodio finisce qui, un po' di rammarico, nel senso che io ho sempre tenuto nascosta questa vicenda perché non mi interessa né cavalcare né dar risalto a questi episodi, però spero che questa vicenda possa servire soprattutto ai ragazzi che fanno parte di certi ambiti, che con le minacce e con la violenza non si va da nessuna parte, soprattutto se rivolta alle istituzioni. L'uomo, difeso dall'avvocato Alessandra Nava, ha spiegato che il suo assistito non voleva arrecare danno al sindaco ed ha aggiunto: verosimilmente crediamo appunto che possa esservi stato un fraintendimento, in quanto il sindaco ha dichiarato anche oggi di aver individuato fra i presenti alcuni appartenenti al centro sociale Django, e quindi lui riteneva che anche il mio assistito ne facesse parte, e quindi che il tutto potesse nascere da una provocazione per così dire appunto sostenuta da queste persone. In realtà il mio assistito non faceva parte del centro sociale Django, e quindi credo che la vicenda si sarebbe potuta risolvere anche in via stragiudiziale con una diffida legale che sono sicura avrebbe condotto allo stesso identico risultato. È stata un'operazione della Guardia di Finanza a Treviso a tutela del Made in Italy. Sono stati controllati e sequestrati 3 laboratori tessili, denunciati i titolari in un caso anche per caporalato. Con gli ultimi 4 controlli eseguiti in questi giorni, i laboratori tessili di Villorba, Spresiano e Preganziol sale a oltre 20 il totale delle imprese di questo tipo passate al setaccio dalla Guardia di Finanza di Treviso. In 3 dei 4 laboratori, gestiti da cittadini cinesi, sono state accertate dalle fiamme gialle situazioni di degrado e pericolo, con la scoperta di un lavoratore non in regola, e così è stato disposto il sequestro dei 3 immobili e 69 macchinari. Per 3 dei 4 laboratori è scattato il sequestro preventivo alla luce delle gravi condizioni di pericolo e degrado con cui le aziende tessili erano gestite. Abbiamo dunque denunciato i 3 amministratori delle 3 aziende per plurime violazioni del testo unico delle leggi sui luoghi di lavoro. I controlli sono stati eseguiti con lo Spisa, i Vigili del Fuoco, l'ARPAV e le polizie locali. Per quanto riguarda il rapporto con il fisco, le fiamme gialle lo chiamano fenomeno delle imprese apri e chiudi. Quando sono insolventi con il fisco ne costituiscono di nuove, dove trasferire contratti di lavoro, dipendenti, clienti e fornitori, cambiando solo il nome e la partita IVA. Per di più, ricostruendo sul piano tributario la situazione delle aziende, in tutto 10, che dal 2013 hanno amministrato i laboratori, è emerso che queste nel tempo hanno accumulato debiti tributari per circa 1 milione di euro. Tra le violazioni urbanistiche trovate stanze abusive per riposarsi tra un turno e l'altro. Un aspetto singolare di questi controlli che abbiamo portato a termine ha riguardato il rinvenimento di ben 7 stanze abusive, di cui 5 erano adibite a dormitori e 2 a cucine. Per una delle aziende tessili controllate abbiamo anche ipotizzato il reato di caporalato alla luce delle condizioni di sfruttamento. I clienti di Treviso, Padova e Venezia erano ovviamente attratti da prezzi competitivi, però è importante che non sia questo l'unico parametro per scegliere i laboratori, ma gli imprenditori veneti tengano conto anche delle condizioni di lavoro per proteggere e tutelare il Made in Italy. Servizio di Federico Fusetti. A Breda di Piave i funerali di Vasily Iosif, 41 anni, l'uomo che aveva cercato di segnalare la presenza di un'auto in panne sulla 27 ed è stato travolto e ucciso da un furgone. Vediamo.
La bara entra nella chiesa parrocchiale di San Bartolomeo di Breda di Piave, accompagnata dal suono delle campane e da uno spiraglio di sole che si fa spazio tra le nuvole di questi giorni. Al suo seguito parenti e amici portano una grande cesta che contiene generi alimentari, una torta e una treccia di pane. L'addio a Vasile Iosif, 41 anni, travolto da un tir mentre stava aiutando una famiglia rimasta con l'auto in panne lungo la A27, è celebrato con rito ortodosso. Una cerimonia cantata in rumeno, quella di padre Marius, scandita da qualche preghiera in italiano, illuminata dall'inizio alla fine da candele e lumini consegnati dalla famiglia ai partecipanti che hanno voluto rendere omaggio a Vasile. Nelle prime file la famiglia, a vegliare i doni e la bara su cui sono stati posti mazzi di rose bianche e le icone di Cristo e della Vergine Maria. Presenti in prima fila la moglie Laura e i figli di 16 e 6 anni Andrea e Alessandro. Nella chiesa di San Bartolomeo gli amici e i colleghi lo ricordano come un grande lavoratore, generoso e attento, dedito alla famiglia. L'aneddoto tragico, ricordato da Vanni De Zottis, titolare dell'azienda in cui ha lavorato, la richiesta di un furgone nuovo per la sua squadra di lavoro. Alle 16:45 di martedì 18, di coincidenza, mentre ero al telefono con l'allestitore del furgone nuovo, ricevo la chiamata. Mi precipito, trovo il destino. Un destino che lascia molte cose, domande e risposte incompiute a tutte le persone vicine. Era un gigante buono dal cuore grande. Il ringraziamento di Don Giorgio, parroco della chiesa di San Bartolomeo, che ha sottolineato la bellezza dell'incontro di comunità diverse, e poi il saluto a Vasile della moglie Laura, letto da Don Marius. Sei stato una persona splendida con una sorte difficile. Tu non ti arrendevi mai e riuscivi sempre a raggiungere i tuoi obiettivi. Vasile, tu sei stato una persona molto buona che hai regalato tutta la sua vita per la sua famiglia e i suoi amici. Al termine della cerimonia anche il cielo ha voluto piangere Vasile. La pioggia ha accompagnato la sua uscita. Servizio di Eddie Kaliman, andiamo in pubblicità altri 2 minuti e poi torniamo qui con voi. Baby Gang ancora in azione persino a Belluno, dove non avevamo mai registrato fatti di questa gravità. Dei ragazzi hanno accerchiato un minore, l'hanno rapinato delle scarpe lasciandolo a piedi nudi sotto la pioggia. Proprio sono i classici protagonisti di queste vicende che dovrebbero essere condannati a lavori socialmente utili oppure a seguire i corsi della protezione civile per ragazzi, di cui ci parla ora il nostro inviato Lucio Zanato. Sì, buongiorno, mi trovo a Pianezze, provincia di Treviso, e sono in mezzo al campo scuola organizzato qui dall'Associazione Nazionale Alpini e dal comparto di protezione civile. Dietro di me ci sono i ragazzi, qui ci sono i formatori, i responsabili, c'è anche uno dei rappresentanti di questi ragazzi. Allora, intanto cominciamo. Presidente, voi siete quelli che qui state organizzando questa attività, un'attività che il Presidente Favaro ha voluto fortemente. Certamente, in base alle esperienze che ha maturato l'ANA a livello nazionale con i campi scuola, noi quest'anno e già in pratica il secondo anno ci siamo organizzati assieme alla sezione di Conegliano per un campo scuola di prima classe. Abbiamo ragazzi dai 13, 14 e 15 anni. È stato un impegno sicuramente notevole, ma le soddisfazioni sono molte. Ho visto appunto i formatori che sono entusiasti di questi ragazzi. Stiamo vedendo in effetti le immagini che abbiamo girato questa mattina alle 7 con la sveglia, con la colazione, con anche la corvée cucina, e insomma gli state insegnando non solo protezione civile ma anche un modo di vivere. Sicuramente non è solo protezione civile, ma è un modo di vivere, un modo che vorremmo che i ragazzi iniziassero a capire che è necessario collaborare con gli altri. Il motto è
protezione civile sono esatto, la protezione civile, mi aiuta, la protezione civile sono anch'io, quindi loro sono diciamo in prima linea, ecco, per collaborare, per portare avanti un modo di vivere, un modo di un futuro che speriamo sia sicuramente migliore e che loro, all'interno di loro rimanga quel germe che speriamo possa maturare più avanti, ecco, quando saranno adulti. E questo sì, è importante. Le due sezioni di Valdobbiadene e Conegliano si sono unite per questo programma e questo fa piacere vedere proprio la collaborazione, oltre dei ragazzi ma anche degli adulti, che assieme si possono fare delle belle cose. Ecco, proprio per questo sposto, perché andiamo con una formatrice. Intanto il suo nome e il suo cognome. Io sono Mirella e sono un volontario di protezione civile della sanità alpina. Ecco, come formatrice come vede questi ragazzi? Rispondono? Sì, molto, sono molto ricettivi e rispondono immediatamente agli input che gli diamo, quindi siamo molto molto soddisfatti anno dopo anno dei risultati che stiamo ottenendo. Vuol dire che noi stiamo facendo un buon lavoro per dare a loro un buon insegnamento e loro rispondono molto bene. Ecco, ma quelli che dicono che queste nuove generazioni non rispettano le regole sono dei selvaggi. Allora, non si deve fare di tutta l'erba un fascio, i ragazzi sono tutti diversi, hanno tantissime qualità, bisogna imparare a tirarle fuori. E quindi loro ce le hanno. E quindi questi campi scuola servono proprio per questo? Noi speriamo di sì, di riuscire a tirar fuori tutto il bene, tutto il buono che loro hanno, che ne hanno tantissimo, per poi loro lo trasmetteranno ai loro coetanei e quindi è una cosa a catena, no? Senta Presidente, ma allora il rispetto delle regole è fondamentale per la convivenza? Beh, è assolutamente, il rispetto delle regole è indispensabile, diversamente non si potrebbe convivere, e questa è proprio, si è creata una comunità dove tutti quanti collaborano per ottenere dei risultati che siano validi per tutti quanti. Ecco. La persona, il singolo, si mette a disposizione di tutti e i risultati li stiamo vedendo in maniera molto molto evidente e positiva. Insomma, per gli alpini è un orgoglio. Beh, sicuramente per gli alpini è un orgoglio, e questo ci fa quasi ritornare indietro. Frequentando i ragazzi qui al campo ci fa quasi ritornare indietro di 40, di 50 anni, quando eravamo noi di servizio, e questo ci stimola ulteriormente, ecco, appunto, di star vicino a loro, perché i giovani saranno il nostro futuro. E allora, per ultimo, andiamo a sentire uno dei ragazzi. Il tuo nome, il tuo cognome? Mi chiamo Alessandro Rossetto. E dove sei? Sono di Conegliano. Perché hai scelto di venire qui? Tra l'altro è la seconda volta. Perché l'anno scorso ho fatto questa esperienza e mi era piaciuto un sacco, quindi ho deciso di ritornare qua insieme a degli amici. Senti, quanti anni hai? Ho 13 anni. Scusa, ma a 13 anni, d'estate dopo la scuola, non è meglio andare a giocare, stare a casa propria, andare al mare? Sì, sicuramente, però queste esperienze le fai 1 o 2 volte nella vita e poi non ti capitano mai più. E che cosa ti sei portato a casa l'anno scorso? Allora, innanzitutto dei nuovi amici, delle belle esperienze. Non conoscevo proprio la protezione civile, ne avevo solo sentito parlare, ora so cosa fanno le divisioni, gli alpini e anche... Senti, ma non ti crea problema alzarti alle 7 del mattino, doverti fare il letto, dover entrare diciamo così, nella ruota di quelli che puliscono i bagni, di quelli che lavano i piatti e poi andare a marciare? Perché lo fai? Perché è bello, anche il fare i letti, svegliarsi la mattina alle 7 è un'abitudine che faccio anche a casa. Invece lavare i bagni, preparare la tavola, lavare i piatti, e in quel caso sono comunque a farlo con gli amici, quindi non sono da solo. Senti, e cosa dici alle persone, ai tuoi colleghi, ai tuoi compagni di classe che invece non hanno frequentato? Come gliela racconti questa tua esperienza? Come una cosa affascinante sia esternamente sia internamente. Io direi che queste parole raccontano meglio di ogni cosa cos'è il campo scuola degli alpini, e da Pianezza è tutto, ti restituisco la linea.
Grazie molte a Lucio Zanato, complimenti a questi ragazzi. È tutto per oggi, ci vediamo stasera alle 21:15 con Focus. Grazie a Italo Morao e a Francesca Pezzo in regia e buona giornata.